Nel nome del Padre, del Figlio, e dello Spirito Santo. Amen. San Giacomo il Maggiore, glorioso Apostolo di Cristo. Tu che hai risposto con fervore alla chiamata del Signore, e hai lasciato tutto per seguirlo, insegnaci a essere discepoli fedeli come te. Tu che hai camminato al fianco di Gesù, condividendo la sua missione e testimonianza, donaci la forza e il coraggio di vivere la nostra fede, con la stessa dedizione e passione. San Giacomo, figlio del Tuono, che con tuo fratello Giovanni, hai mostrato ardore e zelo nel proclamare il Regno di Dio, infondi in noi il desiderio di portare la luce di Cristo. A chi ci circonda. Aiutaci a essere strumenti di pace, amore e speranza, nelle nostre comunità. E a diffondere il Vangelo con le nostre azioni quotidiane. Ti preghiamo, o San Giacomo, di intercedere per noi presso il Signore. Ottienici la grazia di perseverare nelle difficoltà, e di mantenere viva la nostra fede nei momenti di prova. Come primo apostolo martire. Tu hai testimoniato con il sangue la tua fedeltà a Cristo. Insegnaci ad affrontare con serenità e fiducia ogni avversità. Sapendo che il Signore è sempre con noi. Patrono dei Pellegrini. Guida i nostri passi sul cammino della vita. Affinché possiamo seguire le orme del nostro Salvatore. Accompagnaci nel nostro pellegrinaggio terreno. E conducici alla meta eterna del Regno dei Cieli. Ti affidiamo le nostre preghiere. Le nostre speranze. E le nostre sofferenze. Certi della tua protezione e del tuo amorevole sostegno. San Giacomo il Maggiore. Prega per noi. Affinché possiamo essere veri testimoni di Cristo. E raggiungere la gloria del Paradiso. Amen. Padre nostro che sei nei Cieli. Si è santificato il tuo nome. Venga il tuo regno. Sia fatta la tua volontà. Come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano. Rimetti a noi i nostri debiti. Come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non ci indurre in tentazione. Ma liberaci dal male. Amen. Ave, o Maria, piena di grazia. Il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne. E benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio. Prega per noi peccatori. Adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre. Al Figlio. E allo Spirito Santo. Come era nel principio. Ora e sempre. Nei secoli dei secoli. Amen.